Buongiorno a tutti Quindi abbiamo un po' teccato il secondo posto Non male, però distantissimi 10 punti dall'Ajax Diciamo che è stato un campionato non troppo divertente Purtroppo l'eredivision fa abbastanza cagare Speravo che fosse un po' più divertente Invece proprio no Prossimo anno ragazzi, la squadra Ve la posso già svelare se volete Comunque intanto ricapitoliamo le stagioni comandiane In tre anni, due al Borussia e uno Al PSV ha vinto Una Coppa di Germania Una UEFA Champions League Una Bundesliga E un secondo posto In Bundesliga E un secondo posto in Eredivisie Prossimo anno ragazzi, il comandone Tenterà l'avventura con il Tottenham Qui ne diamo nella Premier League Il campionato forse più bello del mondo in questo momento E sarò pronto a portare il Tottenham A vincere qualcosa Mi dispiace lasciare il PSV solo dopo un anno Senza aver vinto niente Ma non mi sono divertito onestamente Perché c'è solo l'Ajax I tifosi del PSV hanno salutato il comandone con il nostro insione Grazie Cume Anche se non abbiamo vinto niente Sei un figo Grazie ragazzi Il Depa Tira Attenzione Ruiz Ruiz 1-0 PSV Che vuole salutare bene il pubblico La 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 Attenzione Ruiz Kova Cic Kova Cic Kova Cic Ruiz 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 È parato nel portiere Ancora parato al suo Campos Shars Shars Bello Un tiro di classe Forza PSV Dai Voglio fare una buona vittoria Per salutare bene Per salutare bene il pubblico Ruiz Scatenato per il Depa Il Depa Niente da fare Kova Cic Perde palla Ruiz Ruiz Kocio ragazzi Buono, buono Dai, però non facciamo sti errori del cacchius Mamma mia Calcio d'angolo Buono Vai, corri Forest Ah, male, male, male Che do cojoni Non scoprivo a prendere palla, cazzo Fine primo tempo Vai Depa, il Depa si gasa Il Depa si gasa Il Depa vede Ruiz Ma recupera la difesa Buono Hop Vai Bacca Vai Bacca Chiudiamola Goal Grande Bacca Buon PSV Buon PSV Bellissimo Vai Ruiz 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 Non è che salutiamo bene la nostra gente Dai Ruiz Dai E niente Dopo recupera bene Ruiz 3-0 In Doven Grandi PSV Dai che stiamo salutando bene i nostri tifosi � maybe Vai Ruiz Vai Ruiz Vai Ruiz Vai Ruiz Che tu coglioni Ruiz Calcio d'angolo Bravi bravi Tararara E il cumendone comunque Anche se non ha vinto un cazzo E se sempre un grande figo Parapara Addio mio Vai il Depa Il giocatore straordinario Vai Depa Vai Depa Il Depa in mezzo Grandissimo Depa Grandissimo Depa Ruiz Pallonetto Beffardo Ancora pallonetto Madonna Cosa Ha salvato il portiere Schars Fuori Ocampos Bravissimo Ocampos Talismano Ruiz Attenzione Ruiz Ruiz Ancora parata Numero del Depa Il Depa Vede Ruiz Di testa Dio mius Attenzione Madonna Crovesciata Finisce l'eredivise Ragazzi Mi dispiace Non aver fatto tutte le partite Però onestamente Ha poco senso E visto che il tempo è poco Devo cercare di ottimizzare Le serie Nel miglior modo possibile Vedo coglioni Prurito in gola proprio Ok Ecco Gisbor Girone con Brasile Gales Repubblica Ceca India Famosissima L'India Mondiale Vabbè Un saluto Al comedone Veneziano L'obiettivo adesso è fare un bel mondiale Poi più avanti cominciamo col Totten Adesso voglio un po' riposarmi da FIFA Dopo sto mondiale qua Perché Ho peore di giocare ad altri giochi Lo sapete Devo giocare quando voglia Se no Allora gruppo A Spagna Olanda Irlanda Paraguay Italia Ungheria Messico Cile Putugher L'Ordano del Nord Nuova Zelanda Uruguay Brasile Gale Sibrica Ceca India Francia Romania Scotta Sudafrica Inghilterra Svizzera Costant'Avoria Stati Uniti Germania Australia Egitto Argentina Belgio Norvegia Camerun Raga Un saluto Al comedone Veneziano Cummenda Veneziano Cummenda Veneziano Lo Youtube Es Italiano Cumenda veneziano, cumenda veneziano, cumenda veneziano, lo youtubers italiano